Subito, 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 subito. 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 Scusi, si può fare un po' passettini? Sì, scusa, non l'ho visto, ma io mi metto un po' più su così più di su. Va bene, grazie. Stai su, stai su, guarda calciare, stai su, via lì, metta via, Nico stai davanti lì, stai su Andrea, stai su, Andrea, stai su. Stai su, vieni stretto dietro il campo, Milo, vieni dietro il campo, dai, stretto. Stai su, vieni dietro il campo, dai, stai su, vieni dietro il campo, dai, stai su, vieni dietro il campo. Venti ordine, venti ordine. Dai, dai, dai. Utilizza, ricordi, utilizza. Eccolo qua. Dai, dai, viena, viena. Dai, dai, viena. Senta malo, senta malo. Dai, dai, viena. Gira, gira, gira. Dai. Gimilo, gimilo. Ah. Dai, dai, viena. Mi coi, non fai? Mi coi, non fai? Non, non, non. Calma. Prea, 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 prea. Seto. Bravo, Damiano. Puttalo, Damiano, puttalo del giro. Perfetto. Sì, perfetto. Sì, bravo. Sì, sì, sì. Sì, sì. Arriva. Arriva. Calma. Ancora? Colo. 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 Sì. Bravo. Adesso. Calma. Dai, vieno. Sei bene potenti, cazzo. Pensa a giocare. Provi. Sicura, però, sicura. Ok. Dai, dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, ragazzi. Già, siamo più basso, più basso. Dai, dritta, dritta. Guri. No, no, vedi sicurezza. Vieni, vieni. Ti ho più. Dai, vai, vai, vai. Ti ho più. Eccolo qua. Dai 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 dai. Dai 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 dai. Dai. Dai! Moditi esterno! Dai! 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 Vediamo! Dobbiamo soccarci più! Vediamo più soccarne l'oltre! La portiamo troppo! Vieni bene! Sparatevi! Bravo! Piao! Vado a cacciare! Dai qua! Dai qua! Senta la prossima! Buono! Buono! dai dai Eh, adesso sì! Poggia Timetra! Ti raiuta! Ti raiuta! Passiamo! Vai più vicino però! Ma come fa a darti perché sei a 50 metri? Ah, è la corta! Dio, carai! Vai! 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 Stiamo! Ma vai vicino! Ma vai più vicino! Dai! Ecco! C'è Pio Pio! C'è Pio Pio! E' non è vera! Vembra! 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 Doppio cambio per il Sassone Entra Macarrezza e Dembacai per Bianculli e Masetti Doppio cambio per il Sassone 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 Doppio cambio per il Sassone